Veniamo, Signore. Venite, attendiamo, Signore, che viene per noi. Rallegrati, figlia di Sion, esulti con te l'universo. Verrà il Signore del mondo, sarà la tua luce in quel giorno. Profeta che annuncia salvezza, la terra rinnoverà. Venite, attendiamo il Signore. Venite, attendiamo il Signore. Venite, attendiamo il Signore che viene per noi. Preghiamo. Mostra la tua potenza e vieni, o Signore. Nei pericoli che ci minacciano a causa dei nostri peccati, la tua protezione ci liberi, il tuo soccorso ci salvi. Per Cristo nostro Signore. Amen. Promesso alla casa di Davide, il volto di Dio vedrete. E il cuore ne gioirà. Venite, attendiamo il Signore. Venite, attendiamo il Signore. Venite, attendiamo il Signore che viene per noi. Al tempo di Erode, re della Giudea, c'era un sacerdote di nome Zaccaria, della classe di Abia, che aveva per moglie una donna discendente da Aronne, chiamata Elisabetta. Ambedue erano giusti agli occhi di Dio, osservando in modo irreprensibile tutti i comandamenti e i precetti del Signore, ma non avevano figli. Elisabetta, infatti, era sterile, e tutti e due erano di età avanzata. Avvenne, però, che mentre egli esercitava le sue funzioni sacerdotali davanti a Dio nel turno della sua classe, gli toccò in sorte, secondo l'usanza del servizio sacerdotale, di entrare nel santuario per offrire l'incenso. Gli apparve allora un angelo del Signore stando alla destra dell'altare dell'incenso. Al vederlo, Zaccaria fu sconvolto e preso da timore. Ma l'angelo gli disse: «Non temere, Zaccaria. La tua preghiera è stata accolta. Infatti tua moglie Elisabetta darà alla luce un figlio, e tu lo chiamerai Giovanni». O Messia promesso, ha disperso i superbi e i pensieri del loro cuore.
Sostenuti dalla parola del Signore, invochiamo la sua misericordia e la sua salvezza per noi e per il mondo. Signore, vieni a liberarci dalle angosce, dal peccato, dal male che distrugge l'umanità. Guidaci sulla via della santità, perché cerchiamo sempre ciò che è vero, buono e giusto. Fa che annunziamo con le parole e le opere le meraviglie del tuo amore.